Allo? It was at this moment that he knew. He fucked up. Passup. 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 Ah, se vuoi ti risparmiare Grazie, mi suscordi Ego, no Come prosegue la partita? Ah, siamo ormai con uno squadro Mi fa essere un'idea, peccato che non ho la tastiera Vabbè, ve li farò in padella Porca puttana, è venuto addosso, ho preso un appart, tipo E' un registrato